Poeti in piemontesi dal Novecento ai giorni nostri, raccolta antologica, pubblicato per le edizioni del Centro Studi Piemontesi, Cade Studi Piemontese. Sono 197 i poeti antologizzati, a partire da Pinì Pacote e Nino Costa fino a tutti i viventi che conoscevamo, che abbiamo potuto raggiungere. E diciamo che riguarda davvero lo sforzo che il Centro Studi Piemontesi ha fatto è quello di tenere in conto tutto il territorio regionale. Siamo molto orgogliosi, per esempio, di quel drappello di poeti del Novarese molto attivi, così dell'Ossola, del Versellese, dell'Alessandrino, tutta la provincia di Torino. Quindi questo volume viene in qualche modo a concludere un'operazione cominciata nel 2000 dal profilo della letteratura piemontese di Gianrenzo Clivio ai due volumi antologici dal il Settecento e dell'Ottocento. Quindi in qualche modo chiude un percorso e ci auguriamo che ne apra un altro. Il curatore che ha scritto tutte le introduzioni è il professor Giovanni Tesio, con la mia collaborazione che sono Albina Malerba e con la collaborazione di Giuseppe Gori e Dario Pasero, di Remigio Bertolino, Nicola Duberti, Sergio Garuzzo e Gianfranco Pavesi. Lascerei la parola a Giovanni Tesio per entrare con lo sguardo critico dentro al volume di oltre 600 pagine. Beh, intanto grazie. E poi subito dirò che l'orgoglio che la dottoressa Malerba ha espresso prima è il mio stesso orgoglio. Cioè capita di rado di essere orgogliosi del lavoro che uno fa. Chiaramente se uno fa un lavoro lo fa con passione e lo fa con la dedizione che il lavoro sempre merita. Però non sempre la riuscita è tale da accontentarti. Ecco, in questo caso devo dire che anche grazie a questa copertina così bella, che sarà pure una cornice che comunque sia fa onore al quadro, direi di Ugo Nespolo, credo che questa antologia sia un'antologia destinata a durare. È chiaro che apre un nuovo capitolo perché il tempo scorre e quindi si spera sempre che i poeti in piemontese resistano per quanto possano resistere e si rinnovino per quanto naturalmente le generazioni comportino rinnovamento. Quindi l'apertura c'è, ma intanto questo è un buon bilancio di ciò che è stato fatto in tutto il Novecento e negli anni, i 20 anni che sono succeduti naturalmente, i primi 20 del terzo millennio che stiamo naturalmente vivendo. Come è compaginata l'antologia? Perché è importante che le antologie abbiano un loro ordine. È compaginata in questo modo. Intanto c'è il riconoscimento di due strade fondamentali che sono quelle segnate da Nino Costa e da Pinin Pacotti. Sono davvero le due vie lungo le quali, no, la poesia in piemontese si è continuativamente espressa e che tra l'altro si intrecciano, non sono separate, sono in qualche modo embricate, stanno indubbiamente insieme. Naturalmente Nino Costa viene prima di Pacot, c'è un 13 anni che li separa l'uno dall'altro, ma Pacot, tra l'altro 1899 significa proprio la data della fondazione della Fiat, quindi in qualche modo c'è un legame fortissimo con quello che sta accadendo a Torino. È colui che ha rinnovato sicuramente la poesia in piemontese attraverso i Brandelli, Alari, i Custodi del Fuoco, la fiamma che non si spegne, insomma, anche la grande difesa delle cause perse, insomma, che avvicinano a noi, forse a noi, perlomeno della mia generazione, più Pacot che non Costa, senza per questo disconoscere a Costa il posto preciso che occupa nella poesia in piemontese del Novecento. Detto questo, riconosciuti questi due valori, l'antologia si articola in alcuni poeti, attraverso alcuni poeti, in cui riconosciamo, sia personalmente sia naturalmente Albina Malerba, riconosciamo gli esiti migliori, gli esiti più riconoscibili e più riconosciuti della poesia in piemontese.
del resto facendo capo ad un'antologia che già avevamo concepito e realizzato, grazie anche alla spinta che avevamo ricevuto da Renzo Gandolfo, dei poeti in piemontese del Novecento. Ecco, quei poeti che avevamo scelto allora con una selezione molto rigida, ricompaiono qui in forma di quelle che io chiamo con linguaggio sportivo teste di serie, in sostanza rappresentano, no, il valore di questa poesia che si è espresso attraverso poeti che sono tra l'altro configurabili in aree geografiche diverse, quindi non esclusivamente torinesi. Detto questo, poi, siccome personalmente a me piacciono le mappe, ecco, ci sono le mappe regionali e quindi abbiamo configurato alcune mappe regionali entro cui abbiamo sistemato in ordine cronologico, per data di nascita, i poeti che ci è parso di poter riconoscere, grazie anche alla collaborazione, come già la dottoressa Malerba ha detto, di Giuseppe Goria, Dario Pasero, Remigio Bertolino, Nicola Duberti, Sergio Garufzo e Gianfranco Pavesi. Anch'io concordo con la dottoressa Malerba nel dire che la parte che riguarda il Novarese, che sembrerebbe una parte più remota, anche l'Ossolano del resto, più marginale, più geograficamente lontana, qui però è rappresentata egregiamente e quindi siamo sicuramente molto orgogliosi, ripeto, per ciò che ho già detto prima, di avere realizzato un'opera che ha, non dico la presunzione, ma ha l'impegno di poter durare nel tempo e di poter rappresentare davvero il meglio di ciò che la poesia in questa nostra regione e in questo nostro linguaggio ha saputo darci.